E' un bel pesce. Bello? Grande i torbi Ah, è bestia! E' un bel pesce E' un bel pesce Perché adesso? Un bel pesce E' un bel pesce La cosa bella di venire nei campi gara E' che tu vedi la gente ragazzi gli impazza appena vedano un pesce pure sono garisti dovrebbero essere anche bravi siamo belle su il chile ha visto? no immagino che tu hai di finale? sono l'11 non tu l'hai messo anche l'aria? no il 70% c'ha di già guardatelo si si questo è un arpa d'arvolo questo è un cavolo grazie troppo carpettina a mezzo chilo ecco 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 bellina pulite le sono date la pinna presa un punta? si vai non mi viene nella nebbia e piega ma che cannina tu pesco? pesco con la roia al centro che per fare questa pesca è un pesce che tu... se conosco un po' in una vela... non è? no no lei ma... è sopra il chilo pesca con la roia al centro e tu li sgraziato è un bel pesce bello è un bel pesce è un bel pesce guarda che piega guarda che piega oh come è lei? rosso sto cominciando a tremare a te tu stai anche bene lì su no non so non so no vedi hai fare gabbà oh eh questi vanno lì da fai tommo buona mano e vostro rifaioli io capisci il filo non si è ripartito che qui si andano ad andare sotto qui siamo nel chilo e mezzo quasi va bene ciao alì beh pesce puntinissima è come primo pesce si può accontentare ma dai sarcappone bella parole ma bello per scappottare ci siamo mettiamolo dentro è arrivato un'altra volta feeder e bolognese per ora non ci si la mente capetano bello bello becca vedano cazzo non tutta la puoi mettere qui la rifaiola ho paura di fare così questo forse è anche più di mio con il baco rosso 1 e 1 guarda oh questo è due chili altro che un chilo e mezzo è più grosso il mio guarda che pancia è la questa firma è più facile di fare un barbo no non ho saputo mai per me non è un cavetano grosso è un bel cavetano l'oreo ha trovato le carpe è più bello di quello di prima fa pianino ce lo vedete nella maestranza guarda guarda sul fondo guarda il feed sta rendendo di più io sono un pochino più più fuori pesca con la bolognese è un po' un casino ora però non ho voglia di mettere in inglese e continuare la bolognese posso stare a vedere guarda te lo rifaiolo io perchè piedo lì con questo traspolo tu mi capisci tanto vanno tutti di sotto vanno tutti vanno e ve lo dico io sarò sul traspolo vanno vi inquadro anche qualcosa di bello che sono io o vediamo guarda il cavetano guardate i besti della metà degli altri tre che si è preso eh sì ma insomma è tutto a mangiare il panino non dando marchino l'aglio incannato ma sono pesci troppo grossi non possa starci una bella e bucate tre grossi non possa starci e li sta bestemmiando un po' in turco guardate i capelli bello eh guarda il treno C'è un po' che altro fa piano per te. No, non c'è un po' fuia. Un'arpa. Un'arpa, ecco qui con venga. Un'arpa. Allora ci sta anche la di prima, almeno uno all'era. Sì, ci sta, probabilmente. Fai lì per lì, le strutture riconosci male. Grande Marchino. Ci sta anche la di prima, sì. Può essere, sì. Bellina. La bellina pulita. Ho visto che rompono. Coda rossa. Nel senso. Sono ignorante. Sono ignorante. Però vedi questa. Vedi chi appaga bene. Puntina, puntina. Vediamo la montatura. Chi appaga bene. C'è il galleggiante da? 0,50. 0,50. Bocchettino. Il finale del lotto. Eh no. Hai? Avellina. Avellina sana di opono. Sì, bella. Avellina. Avellina. Come vai Marchino? Si marchino e li trova tutti belli. Metto 4 mangiai, è un pesce più grosso di che l'altro. Eh? Eh diciamo, perlomeno, pochi ma buoni. Però vediamo se ancora non è, non è detto l'ultima parola. Perché anche questa, anche questa mi sembra che ci abbia poca voglia. Mi dà più l'idea sia una carpa eh? Eh. Infatti perché ancora c'è da prendere. No, è un divertimento. Va. Non mi hanno dato piccina. Alla bella. Perlomeno vedere un po'. Alla bella. Alla bella. Alla bella. Guarda che coda. Eh. Alla bella. Alla bella. Alla bella. Lossa. Has bit on ingenuity. Depri scratch. Alla bella per morire. Alla bella, ecco come bar Angelo. prima vai un lotto bella bella bellissimo la marchina vado bene e coda e bellezza no bella sana ti guarda che coda rossa questa è stata rossa guarda la mattina deve scacciare guarda la pellina guarda la pellina ecco che spettacolo bella da morire come c'è un chile e mezzo buono ovvero ragazzi si smonta perché non mangia più nulla marchino li ha bucato tomi li ha bucato io ho bucato cinque osse pesci ma insomma dai